La tecnologia fa passi da gigante, adesso anche il modo di farsi le foto è cambiato, non si scatterò più con le macchine fotografiche, adesso ci sono i selfie! Ormai i selfie se li fanno tutti, ma proprio tutti! Shinji? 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 Ah e? Ah zì, te volevo fare una domanda. Dimmi caro. Te in vita tua, quella da giovane, non lo so. Sempre. Ti è mai capitato che ti hai fatto un selfie? Eh certo che mi è capitato. E quando te lo sei fatto la prima volta? Eh erano 15 anni. Ma eri da sola o in compagnia? In compagnia che sola che fai? Ah perché da sola non te li fai i selfie. Eh no! Lei non si fa! Perché? Eh perché stai sola, che fai? Non risolvi niente. Nonno, tu tu sei mai fatto un selfie? Pure 4-5 giorni. Eh pure 4-5 al giorno? Cioè quindi tu i selfie te li fai in compagnia? E che lo fai da sola? È peccato. È peccato? E che no, te lo so chiedi. No, io penso di no, perché è cosa della vita. Quindi tu da giovane te ne facevi 4-5 al giorno dei selfie? Eh pure 7. Pure 7 selfie al giorno? Di una nonna. Come dir la nonna? Quindi tutti si sono fatti il selfie almeno una volta? Eh penso di sì. Tu sì comunque. Io sì? Lei può capitare sempre, quello è il fatto. Ma Castru, ma te tu sei mai fatto un selfie? Eh io sempre. E i selfie? Come che? Dai i selfie sono quelle cose che ora si fanno tutti da soli. Non la pippe. Come come? Non lo so con il cazzo tutto il selfie. C'è verità? Te tu sei mai fatto un selfie? Non lo sai. Non lo sai? No. Anì te tu sei mai fatto un selfie? Come? Io ero figlia di fiori. E' rifiuto dei fiori? Eh 17 centri. Se lo volemo fare uno insieme. Boh. Quindi niente selfie? No, non mi sono mai mangiato. Ah ti li siamo mangiati? No. I gelsi non li mangiati. Ah i gelsi. I gelsi non li muore. Ma i selfie no. No. Non ti vuoi fare un selfie. Ma non è come pensi tu. Ma non ti vuoi fare un selfie insieme a me. Noni. A tu me? No. Tu dove sei mai fatto un selfie? No. No? No. Mai. E se lo volemo fare uno insieme? No. C'ho paura. Come c'ha paura? Ti fa paura fatti i selfie? Sì. Eh vabbè ma tanto non ci vede nessuno. Sono le onde del mare. Le onde del mare so. E' quando mi sono fatto solo il selfie. Ah il selfie sulle onde del mare. Io non c'è credo che te con il nonno non vi siete mai fatti un selfie. Ma che cazzo è questo? Eh? Ma da giovane ti facevi i selfie? Gli monti. Quindi tu il selfie c'hai paura? Sì. Perché c'hai paura del mare? Dell'acqua. Dell'acqua quindi niente selfie? No niente selfie. Ma tu ti sei sempre fatto? Cioè ti continui a fare? No. Non ti fai più? Perché? Perché ti corto la giornata. Ma dove vuoi fare un selfie insieme a me? Adesso sì. Vabbè io dove sto chiedendo? Adesso sei sempre. Eh sarò scemo. Ciao saluta va. Ciao. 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 Ciao.